Sessuina! E Tecani! Ma chi? Chi è chi? Prosvindi! Ma perché la ulti cari? Ma dimmi la dire! Perché è brutta, lesbica e stronza! Ha ragione! Condivido al 100% Sono contento! Parole sacre! Brutta, lesbica e tecamosa! Lesbica non credo! Brutta che ti peccato si! La cretina si! Ma chi ci monta lì? E chi la vuole? Bellissima! Tu dici un da qui di nessuno lei? Eh Simon? Ma te due corpi tu ne daresti? Ah qui tecame? Di rossi bindi! Scordatelo! Mi capo! Mi capo volentieri! Quello si! Senza ombra di dubbio! Quello si! Ma l'altro giorno fu bellino perché gli disse Gli era un tambino con bracci? Come era? È una suina! È un tecame! Si! Sì! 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 Sì!